Pasqua! Pasqua, Zaccarino! Un figlio di Riccardo! Non mi afferrei, scusate. Pasqua, un figlio di Riccardo! Chi ti ha dato la licenza di io? Pasqua, ti ricordi! Ti ricordi di me, quando ero un uomo che aveva un pallone! Ho seminato, mi sono fatto provare, tutti si spavano, si spavano! Bello, Pasqua! Si rimane di stare qua, non si può cambiare se è bello! Tu, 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 tu! Hai capito come sto, sono buono! Su traditions del mondo, noi siamo uguali! E tu, non sono palloni e tu? Non sono fai! Ha scoperto, le persone mi spavano sempre! Tutti, il nostro paese... Uno macchino ragazzo! Ma alla roma, bello ragazzo! Bello! Ma non è possibile che al roma... Grazie a me ma... Adesso ho ricordato... Don Peppino! Disgrazie a Dotton! Mi aveva conosciuto, non devo capire le schiavole! ciao ciao Pascual andai a costa che ca...